Franco Sorrettino che ha anche collaborato con Telebari, ha lanciato proprio da Telebari la sua rubrica Francamente, è stata una marcorda, una carrellata di presidenti della regione e della provincia e sindaci. C'è il consiglio comunale oggi, giusto? C'è, infatti io vedo degli assessori in sala, Mario Maugeri, Floriana Gallucci, non ne vedo altri, se la sono svignata. Ci siamo guadagnati il servizio di apertura di domani del Tg. Va bene, va bene. Allora, una curiosità, sapete che Beppe Grillo ha rilasciato forse la sua prima intervista politica a Telebari? Prego la legge di mandare da questo piccolo frammento. Benvenuti telespettatori di Telebari, oggi cercheremo di guardare l'Italia e la Puglia e Bari dal satellite, avete già capito con chi lo faremo, con Beppe Grillo, benvenuto. Grazie, grazie dell'accoglienza, ho mangiato tutto quello che si poteva mangiare in Puglia, è una delle cose per cui vale la pena vivere, il vostro cibo, che è fantastico, ma burrate, cose, pure di fave, cicoria, sono morto perché faccio dei pasti che durano 3-4 ore, quindi io sono io che vi ringrazio per questa accoglienza. Siamo in un teatro, diremo delle cose, faremo non lo so ancora che cosa, la gente cosa si aspetta che io dica sulla politica locale, regionale, ci sarà un po' di tutto, farò apparire cose, sposterò cose col pensiero, con la telecinesi, è uno spettacolo di magia bianca, è una cosa che non ho ancora mai fatto e qui farò per la prima volta a Bari. Allora, questa è stata un'esclusiva di Tele Bari che ci ha reso particolarmente orgogliosi, oggi è una giornata un po' particolare perché i parlamentari sono a Roma per l'elezione del Presidente della Repubblica, c'è il Consiglio Comunale in corso, alcuni politici sono a Roma, fra questi anche il Presidente della Regione Puglia, Nichi Vendola, che però ci ha voluto lasciare questo contributo. Dicono che questa sia l'epoca dei quarantenni, sarebbe un fatto positivo per Tele Bari che fa 40 anni, che conquista la sua maturità e che ha attraversato stagioni difficili, complicate, in cui era molto importante raccontare Bari. E in questi 40 anni Bari è cambiata 40 volte, 400 volte, è cambiata radicalmente nel suo profilo urbano, nell'organizzazione dei servizi. Ecco, raccontare il cambiamento di una comunità, di una capitale delle ambizioni del sud curioso, del sud spigliato, del sud che guarda oltre il mare. Ecco, Bari Euro-Mediterranea e Tele Bari è stata una voce capace continuamente di ricordarci quali fossero le ambizioni di questa città. E Tele Bari è stata un occhio attento a cogliere ogni microstoria, l'insieme delle microstorie fanno la città che noi oggi attraversiamo, conosciamo e amiamo. Quindi auguri a Bari e auguri a chi la racconta, a Tele Bari. Rieccomi sul palco, non sono Enzo Tamborra questo signore, si vede. Rieccomi sul palco per presentarvi questa volta un artista di fama internazionale. È stato due anni fa su questo palco con il suo nuovo progetto, nato nel 2010 a un anno di distanza dalla scomparsa di Michael Jackson. Il progetto si chiama proprio Saghi Sings Michael Jackson. Con due dei suoi brani più famosi sono lieta di presentarvi, Saghi Ray. Grazie. Grazie a tutti She told me her name was Billie Jean and she caused a scene And every head turns without a dream of being the one Who will dance on the floor and around And people always told me, be careful what you do Don't go around breaking young girls' hearts And mother always told me, be careful who you love Be careful what you do, because a lie becomes a true, yeah Billie Jean is not my lover She's just a girl who claims that I am the one But the cat is not my son She said I am the one But the cat is not my son Forty days and for forty nights the love was on her side But who can stand when she's in demand Her schemes and plans will dance on the floor and around So take my strong advice Just remember to always think twice Just think twice She told my baby, she did the three, then she looked at me Then showed a photo, my baby cried And everybody's eyes looked like mine Who would dance on the floor and around, baby And people always told me, be careful what you do Don't go around breaking young girls' hearts She came and stood right by me And then the smell of sweet perfume It's happened much too soon She called me to her room, yeah Yeah Billie Jean is not my lover She's just a girl who claims that I am the one But the cat is not my son But the cat is not my son She said I am the one But the cat is not my son Billie Jean is not my lover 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 That's it. I still believe in your eyes I just don't care what you've done in your life Baby, I'll always be here by your side Don't leave me waiting too long Please come by And I, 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 I still believe in your eyes There is no choice I belong to your life Because I, I, I live to love you someday You'll be my baby And we'll fly away And I'll fly with you I fly with you I fly with you And I fly with you La, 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 la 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 la, la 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 Every day and every night I'd always dream that you are by my side Oh baby, every day and every night Will I say everything is gonna be alright And I'll fly with you I'll fly with you Yeah I'll fly with you I'll fly with you I'll fly with you I still believe in your eyes I just don't care what you've done in your life La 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 I still believe in your life Thank you Thank you Thank you